Ci siamo partiti. Primi metri di gara con all'interno Trafalgar Square, all'esterno Oro di Sarossore, quindi Sun Call, Starway, Super Memory, Aflido, Gemma dell'Olmo, Saita e Falcon in the Air. Nonostante la pessima gabbia, è andato in vantaggio Oro di Sarossore, e anche il favorito della competizione in giubba azzurra. In seconda posizione troviamo Trafalgar Square, giubba verde, bianca e rossa. In terza il fucsia e nero di Sun Call. In quarta galoppa Starway, in quinta Gemma Super Memory, quindi Gemma dell'Olmo, Aflido, Saita e Falcon in the Air. Il ritmo è incandescente quando si va ad attaccare la seconda piegata con Oro di Sarossore in vantaggio. In seconda posizione si mantiene Trafalgar Square, che deve essere richiesto per ottenere il contatto del battistrada. Quindi galoppa Sun Call in terza, a 10 lunghezza c'è Starway, quindi Aflido ai 500 metri conclusivi. Si apre i rubinetti con Oro di Sarossore che inizia ad allungare con all'esterno Trafalgar Square, per via interna prova ad andarci Sun Call, quindi c'è la risalita anche di Falcon in the Air con in vantaggio Oro di Sarossore. In seconda troviamo Trafalgar Square, per via interna ci va Falcon in the Air, quindi Sun Call in avvantaggio di Oro di Sarossore. Murato vivo Falcon in the Air che cerca un varco ma non lo trova, all'esterno c'è lo scatto di Sun Call che sta passando, si trascina anche Falcon in the Air che viene a velocità doppia, Falcon in the Air che va all'attacco di Sun Call, Falcon in the Air, la quota shock di 56 contro 1 signori, viene a vincere il numero 2 di Falcon in the Air, con in sella Michele Maiorino, il training del signor Francesco Natalizzi, i colori del signor Papa. Rivediamo lo slow nei monitor dell'Ipporomo. Bella vittoria di Falcon in the Air che non trovava il varco nell'ultima curva, l'ha trovato nella dirittura d'arrivo e è venuto a staccare nei confronti di Sun Call, quindi il numero 3 di Gemma dell'Olmo. 273 l'ordine numerico ed ufficioso per questa quinta corsa in programma.